Dagliela, dagliela che tardi, dagliela! Senti che è freddo, sta tramontando, febrile! Dura per truccarti, chissà che vuoi truccarti! Io capito, fortuna è portato il cappello, ho messo a manco pittinata! Eh sì, mettete, questo cappello qua! Pari in Alpino pari con questo cappello, come mamma, sto vizio di mettere questi cappelli! Un po' piano ma mi scavicollo! Forse è vero, almeno! Ecco uno! Carletto! Gianni! Allora che dici? Eh? Mamma, che ci è venuto quest'anno? Oh, Giovanni! Ci vediamo più che arriviamo poti! Eh, capito! Panderemo fatte, eh! Questo chi è? Questo è il cugnato mia cara moglie, no? Ci vengo da qui loro! Ah, piacere! Buonasera! Oh, dove vai? E ti ha fatto fighetto di cinoce anche a me, no? Dopo ho fatto l'operazione, ora sono legato i legamenti, ma è in dribbolo, eh! E questo è il cugnato mio! Piacere! E' il buono licenziato, cerca lavoro su per Londra, sei a fare lì un comune! A questo che gli facciamo fa, cammini? Beh, questo potrebbe ricoprì! Eh, uche! Capalo il zappone! E' che io non conosco più nessuno, è la pura mamma che c'è conoscenze, no? Sul comune! E io che ti faccio? Questo è il capo di vigile che ci ha rimediato i biglietti gratis! Ah, grazie! Allora, voglio dire che un po' non sto a fare tante cerimonie e vi devi passare questo motoraduno dei guzzi d'epoca che se no arriviamo ad un tram parcheggio! Oh, Carlè! Pensavo, no? Eh! E' già sbagliato! Pensavo, dico, la fiera, no? Eh! Se troviamo un bello paparone quelli muti, mi piacciono tanto! Mi piacciono! Ma per fa che? Ma per tenerli in casa! Certo! A buchi di campata si i paparoni muti, no? Poi non cagano, pisciano! In vent'anni ti sei visto mai una volta con un scopone di sei le mani? Eh! Se lamentava sempre la pura mamma, eh! Ciao! Carlo! Ciao, ciao Cello, ciao! Dai, vieni tu! Camilla! Ciao! Eh, ciao! Eh, noi ci devi vedere i paparoni! Eh, Carlè! Ciao, ciao! Ciao tanto, ciao! Guarda questa! Io tutti l'anni, sempre, dopo la finisce del mercoledì, in settimana, e a fine settimana troppa niente la fiera, no? Già, che era il pipinare! Puzza, compro mai niente, sempre le stesse cose! Carlè! Vieni qua, che sta roba a Londra gelete! Senti che mele! Eh! No, io stagli a essere, che a me mi sono un po' colluso, fagli un'otturazione! Fagli un'otturazione! Mi sei collata! Ok! Questo, praticamente, signor Carlo, è un miele fatto proprio spremendo le api, capito? Ah, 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 ah! Guarda un po', marmellatevi! Questa, scusi, è di viscere questa? Aspetti, eh! No! Per carità del brugnolo! Io cazzo con l'idea che c'è, gli ho sfraccio una settimana! Peglio il tuo paparone muto, no, no! Gli piacciono i brugnoli, ma dove scorrete? E l'offe proprio! Guarda un po', c'erase 10 euro al chilo! Valla a comprare se c'hai coraggio! Allora, Seraficio, fai il tuo polinico alla porchetta! La birretta ce la bemo? Beh, sì! La birretta sì, eh! Ecco, hai due birretti, hai due veroni a 66! Mettemicela, eh, la porchetta! Eh, la crosta! E anche i tuoi fegatelli, visto che ce l'hai! Maschio! Ma quant'è fai i castagni? 10 euro al sacchetto! Cazzo questo matto? Biondo! Penso la teoria ci vuole l'asso, eh! Prima di l'amore! Paglia 3 Nen PE Grazie a tutti